La musica è spesso associata a pensieri leggeri, alle classiche canzonette di cui cantava Edoardo Bennato molti anni fa, eppure sappiamo che così non è, perché è anche portatrice di messaggi, spesso di valori, a volte insomma è capace di pensieri più profondi, ma spesso trae anche spunto dalle vicende del momento, come accaduto nelle scorse ore, dopo l'epilogo drammatico della storia di Giulia Cecchettin, morta per mano del suo ex fidanzato, Filippo poi arrestato in Germania dopo una fuga, ed ecco che di questo hanno parlato un po' tutti, compresi alcuni artisti, tra loro Renato Zero, ma anche Piero Pelù, e poi Antonella Clerici, Simona Ventura. Ecco che il cantautore romano, che non commenta spesso sui social le notizie di cronaca o attualità, di fronte a questa tragedia non si è potuto esimere. Le sue parole sono state dolci, ma anche forti, ferme, nell'affermare che l'amore non crea mai sofferenza. Dolce e tenera Giulia, ho saputo che sei andata via, anzi che un'ingiusta sentenza ti ha strappata dagli affetti più cari, e da questa vita che meritavi di vivere pienamente, ha scritto appunto Renato Zero. Poi il grande cantautore ha rivelato che anche lui ha dovuto fare conti con pericolose devianze, e che le ha dovute denunciare. Nessuno credo sia in grado di comprendere certi amari sviluppi di taluni, amori che nascono già con disfunzioni e inspiegabili epiloghi. Io che ho sempre cantato amore in varie forme e contenuti, in molte occasioni con molta riluttanza e profonda angoscia, mi è toccato l'ingrato compito di denunciare certe pericolose devianze di un sentimento che dovrebbe rappresentare rifugio e salvezza per chi ha fede e rispetto verso un ideale così alto, nobile e necessario. Renato Zero poi si è rivolto direttamente a Cecchettin, dicendo Giulia il tuo amore è ancora qui e parlerà, respirerà, ti rappresenterà per sempre, io e tantissimi altri sani e appassionati testimoni ti porteremo nel cuore, tu hai vinto, l'odio invece ancora una volta ne esce sconfitto, che il Signore raccolga la tua anima innocente e le offra la pace migliore, il tuo per sempre amico Renato, più polemiche invece le parole che sono state pronunciate da Piero Pelù o meglio le polemiche che hanno accompagnato le sue parole, mi vergogno di essere uomo ha scritto sui social, siamo tutti da rifare e appunto questa è la denuncia dell'ex leader dell'Itfiba che in generale ha fatto mea culpa che ha indispettito molti, infatti le parole del rocker hanno dato il via a una polemica che si è alimentata di ora in ora con alcuni follower che gli hanno scritto Piero cosa c'entra l'uomo con uno psicopatico, accusandolo in sostanza di generalizzare su un tema così delicato. Fin qui dunque le parole, ma adesso abbiamo scelto per salutarci quelle di una canzone toccante di Renato Zero, si tratta di Amico, è uno dei brani più emozionanti coinvolgenti dell'artista rilasciato nell'album Tregua del 1980, la canzone parla di amicizia e di come questa possa essere un rifugio nei momenti difficili.